Cilento, da Piergine, gioco a quella zona e cerchiamo di divertirci e farvi divertire con un po' di musica cilentana. Allora, saluto il nostro amico Pirofrano, Cono. Cono! Cono! Buonasera! Buonasera! Hai Cono, vai! Cono è che il nostro amico, sei in solo, Cono? No, sono sempre isolato io. Benissimo, Cono, insolatore isolato, benissimo. Allora, dedichiamo insieme Cono una bella cilella, viene a cantare con noi, una bella cilentana. Sì, va bene. A cantare. Vogliamo fare un applauso a Cono? Cono! E un nostro amico, appassionato, come noi, di musica tradizionale. Fidati qua, facciamolo insieme, una bella cilentana. Soltanto che io sono solo e non c'è la voce, io canto su altre tonalità. Però ci fanno una panciata. Una parà. Se loro fanno una parte, io vado a dire. Benissimo, siamo bene. Allora, facciamo un applauso a Cono e noi. A voi! A voi! Benissimo, vai Cono! Non me ne voglio e... La voce niente... E la giuda cilentana... La voce niente... La voce niente... La voglio e la voce niente... La voce niente... La voce niente... Allora, noi stiamo facendo... Ecco, mi interrogo perché mi dico... Questa è una cantata alla longa. Ecco perché Cono canta alla longa... È un tanto da succedere!